5, 4, 3, 2, 1, vai, 100, destra, destra 3, in sinistra 3, gira, umido, scivola tanto, destra 4, più, più, destra 4, più, più, 200, sinistra a cartello 150, sinistra 6, due tempi 4, meno, 4, meno, su ponte, apre, 4, meno, su ponte, apre, 300, alla pianta, destra 6, meno, meno, destra 6, meno, meno, 200, fila a rail, frena, destra 5, sinistra 6, per a cartello, destra 3, gira, apre, 100, al paletto, sinistra 4, chiude, sinistra 4, chiude, 100, sinistra 6, e destra 6, in cima a rail, frena, destra 5, destra 5, sinistra 5, meno, chiude, in destra 3, e a rail, chiude, sinistra, in destra 3, in sinistra 3, e destra 5, e 150, sinistra 5, occhio qui, e al ponte, destra 3, più, sale, 200, al muro, fila, sinistra 6, due tempi, meno, meno, sinistra 6, alla chiasa, destra 3, chiude, intornante, sinistro largo, 200, al paletto, destra 6, due tempi, destra 6, due tempi, 5, lunga, 5, lunga, in sinistra 5, lunga, chiude, chiude qui, in destra 3, meno, meno, sale, in sinistra, 300, al palo, fila, sinistra 6, e alla cappelletta, stai a sinistra, e vai, destra 6, meno, meno, subito, sinistra 5, esci in destra 5, più, più, lunga, 150, al palo, destra 5, chiude, questo destra 5, chiude, in sinistra 6, lunga, lunga, 150, e destra 6, e al ponte, sconnesso questo, è sconnesso, sinistra 4, più, più, in destra 6, e sinistra 3, sconnesso questo, occhio, e destra 4, per il cartello, e sinistra 4, meno, in destra 5, meno, e sinistra 6, e destra 3, occhio, in sinistra 3, umido, e destra 4, in sinistra 5, fila, occhio l'umido, e destra 5, meno, meno, in sinistra 6, e 200, e i calzonetti da Ruth, fila, destra 4, in sinistra 4, meno, meno, e in destra 5, 100, e destra 6, meno, destra 6, e ritarda, sinistra 3, destra 3, in sinistra 3, in sinistra 5, 2 tempi, in 2 tempi, 3, al ponte, qui al ponte, occhio che è molto umida, in campana, destra 4, 2 tempi, 2 tempi, 4, più, più, 4, più, più, frena sinistra 3, questa, umidissima, campana, destra 4, e sinistra 5, e 150, sinistra 3, meno, meno, non è cambiato niente da stamattina, in campana, sinistra 4, destra 3, gira, gira in sinistra 3, per destra 4, 2 tempi, 3, destra 4, 2 tempi, 3, in sinistra 4, e destra 6, destra 6, 200, e a garage, destra 6, sinistra 150, al tetto giallo, destra 6, frena, arriva al dosso, subito destra 5, e in subito sinistra 3, e per destra 4, e 150, e alle piante, stai a sinistra, stai a sinistra, destra 3, meno, si scende, cambia rima, occhio umida, subito sinistra 4, 100, in paletti, frena in sinistra 3, frena in sinistra 3, in destra 3, due tempi, 4, meno, e 2 tempi, 4, meno, e per sinistra, e 100, e destra 5, due tempi, chiude 3, meno, in subito sinistra 3, gira, umidissima, destra 3, e apre, in sinistra 2 tempi, 5, arriviamo al ponte, 5, chiude 4, sul ponte, gira, 150, bravo, bravo, 150, al pino, destra, per sinistra 4, lunga, e al cartello, stai a sinistra, fila al muro, sinistra 2, diamo un colpettino di leva qua, piccolo colpettino, eccola, bravo, 100, destra 3, 150, stai a sinistra, arriva chicane, chicane, esci in sinistra 4, apre destra 6, sinistra 6, due tempi, 5, due tempi, 5, in destra 4, gira, si scende, stiamo in campana, 150, stai a destra, arriva la chicane, frena più, allora vai, 100, fila sinistra 5, 200, sinistra 6, meno meno, per destra 6, meno meno, 150, ritarda, attenzione, arriva chicane, senti? apre, 6, sinistra 6, chiude 4 sul ponte, e apre, in destra 5, due tempi, in destra 5, in sinistra 5, e destra 6, due tempi, 6, meno meno, esce in sinistra 5, e fila in destra 4, destra 4, subito, subito, sinistra 3, sinistra 3, sinistra 3, gira, per destra 4, occhio lumido, in sinistra 4, 150, al palo chiude, occhio qui che chiude, sinistra 3, 150, destra 4 meno, occhio, 200, all'ampione, destra 4, due tempi, 3, e subito, sinistra 3 meno, subito, sinistra 3 meno, destra, sinistra 4, 100, destra 4, per sinistra 4, sinistra 4 apre, in destra 6, 150, e alle zebre, destra 3 più su ponte, umidissimo, in sinistra 5, per sinistra 5, lunga, e al palo, fila in sinistra 5, apre, 300, e al cartello, destra 6, chiude 5 meno, meno, e alle zebre, gira in sinistra 6, 200, 200, 200, fila, arrai, destra 6, 300, stai a destra, arriva la chicane, arriva chicane, esce, esce, in 100, sinistra 6, 200, arrai, destra 6, 150, al paletto, frena, destra 5, sinistra 4, chiude, in destra 4, destra 4, gira, in sinistra 6, lunga due tempi, 26, frena, destra 5, chiude 3 meno, e subito sinistra 4, apre la prossima, sinistra 4, apre, ai sassi, destra 3, più più, in sinistra 5, due tempi, in sinistra 5, due tempi, al paletto destra 6, e per sinistra 5, e destra 4, due tempi, 4 più, in subito sinistra 4, alla prossima, per destra 4, apre, destra 4, apre, e sinistra 5, e destra 3, chiude,